15 anni fa andava in onda su Tele Sassari il primo episodio di Preti in Mano. Oggi scoprirete un segreto che si nasconde dietro questa serie cult sassarese. Sono io il vero creatore di Preti in Mano, o come doveva chiamarsi in origine, Pietri in Mano. Io, Pietro Gonzali, e mio fratello, Pietro Gonzali, avremmo dovuto presentare lo show, ma una brutta tosse ce lo ha impedito. Abbiamo quindi pagato una somma vergognosa, esagerata dovrei dire, a Fray J. Apocaloso ed Elio Satta, per trasformarli nei nostri burattini viventi. Abbiamo controllato ogni istante, ogni momento, ogni virgola di Preti in Mano. Persino i personaggi intervistati non erano altro che attori padovani pagati profumatamente da me e da mio fratello. Abbiamo investito questi soldi perché li avevamo vinti scommettendo sui cani. A noi l'idea piaceva molto e così abbiamo fatto. Nessuno ci ha fermato. Oggi, dopo ben 15 anni, non solo abbiamo voluto rivelare la nostra identità, ma abbiamo qui per voi la vera sigla ufficiale di Preti in Mano, mai andata in onda per un errore di Tele Sassari, un errore che causò la morte di un tirocinante e di un addetto alle pulizie. Speriamo possa piacervi e vi ringraziamo per averci reso ancora più benestanti, per averci fatto vincere un Emmy come miglior programma sassarese e per l'entusiasmo con cui ancora oggi amate la nostra trasmissione. Prima di mostrarvi la sigla, vi chiediamo di sostenerci con un like, un commento e un bonifico istantaneo di 180 euro. Mostrate il nostro programma a chi non l'ha mai visto e il film che andrà in onda prossimamente su Netflix. Grazie ancora da Pietro e da Pietro. Questa è la sigla. Sì, avete capito. Questa è proprio la sigla. Questa è senza dubbio la sigla di quel programma chiamato Preti in Mano. Ci sono due preti che fanno le interviste, chiedono delle stupidaggini, ma è divertente. Ci sono tanti personaggi della città di Sassari, c'è quello che somiglia a Super Mario, c'è un vecchietto che canta e la donna racconta. Scusi, possiamo fare un'intervista? Da dove viene il burrito? I don't know, Galderoni. Vendete di tutti, ti mastrota, che ricordo ha nell'asfalto? Che rapporto avete con le ciabatte? Mi coniughi il verbo con faronieri. Oh, bella regina, che se diverge il mondo si inchina. Un po' caffè del Preti in Mano è un programma delizioso, seguitelo sempre, anche se sono solo 10 puntate ed è una merda. Che era una merda. Pure là. Così. Qua, Giacomo, abbassalo un po'. Sì, vai. Stones in hands.